Ciao YouTube, benvenuti in un nuovo video. Andiamo a vedere quali cose positive vi accadranno in amore in breve tempo. Quarzo rosa e ametista, fate la vostra scelta. Ricordo a tutti che i contatti per i consulti privati li trovate in descrizione sotto il video insieme alle carte che utilizzo. Fatemi sapere nei commenti se vi siete ritrovati e se qualcosa si dovesse realizzare. Direi di iniziare subito dal quarzo rosa. Allora, quarzo rosa, vediamo per voi quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Abbiamo il 2 di bastoni, il fante di bastoni, quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Se non le prendo, sono troppe. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Abbiamo un cavaliere di coppe in posizione orizzontale. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. 8 di denari al rovescio. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Troppo in fretta. L'ultima carta, quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Abbiamo gli amanti come conclusione, perfetto. Sul fondo abbiamo il cavaliere di denari. Allora, vado subito a chiarirle e ve le spiego. Allora, quarzo rosa, intanto vedo che in una situazione in amore c'è qualcuno che potrebbe cercare di risolvere una situazione con voi in una maniera, diciamo, come se questa persona in qualche modo cercasse di mettere fine a una sorta di conflitto, gioco di forza con voi, però lo fa in una maniera come da lecchino, no? Quando uno, diciamo, vi alliscia. Ecco, non so come meglio spiegare la cosa. Inoltre vedo anche una persona che potrebbe chiedere consiglio a qualcun altro circa una situazione dove magari ci sono stati dei conflitti e magari c'è qualcuno che gli consiglia cosa fare, come comportarsi per fare in modo che, diciamo, le cose si possano sistemare o che un conflitto possa essere, diciamo, messo da parte o comunque risolvere, diciamo, dei litigi che magari ci sono stati. Vedo una persona che è interessata a farsi avanti con voi, a comunicare, fare un gesto anche piuttosto carino per cercare di risolvere una situazione dove potrebbe esserci stata una rottura, come se questa persona in qualche modo vuole salvare qualcosa che si è rotto o vuole fare in modo che qualcosa non si rompa. Nel caso non ci sia stata una chiusura, questa persona è interessata, diciamo, a mantenere le cose in piedi, a non far crollare una situazione. Vedo un possibile segno di fuoco, Ariete, Leone, Sagittario, ma vedo anche un segno d'acqua, Cancro, Pesce, Scorpione, energia maschile prevalente. Vedo anche qui un uomo di segno d'acqua, Cancro, Pesce, Scorpione. Vedo che c'è, allora, io vedo più persone qua coinvolte, quindi ci potrebbe essere una persona che è interessata a voi, come vi ho detto, si fa avanti, insomma, fa qualcosa. Come potrebbe esserci un'ulteriore persona che magari ha un segno d'acqua. Ad ogni modo vedo che una persona che indossa una maschera e questo concetto viene messo in evidenza sia in questa carta, perché c'è questo cavaliere di coppe che indossa una maschera, sia nei miei tarocchi con il sette di spade. Quindi c'è una persona che effettivamente... Ok, scusate, ma mi si era scaricato il telefono e sono dovuta correre a metterlo in carica, se no si spegneva. Ad ogni modo, vedo che c'è una persona che indossa una maschera, questo cavaliere di coppe, quindi potrebbe essere un uomo che con voi non è stato del tutto sincero, che in parte non si è aperto, che non vi ha detto tutta la verità, che non si è aperto totalmente per quanto riguarda i suoi sentimenti. Questa persona potrebbe anche aver finto di stare bene, di non soffrire, ha fatto finta che non ci stava male per una situazione. Vedo che questa persona potrebbe farsi avanti con voi in breve tempo, però potrebbe essere anche l'energia di un'unica persona questa, quindi possono esserci o più persone coinvolte, oppure potrebbe essere la stessa energia di una persona che
in qualche modo vuole fare in modo che le cose non vadano distrutte tra di voi, torna, si fa avanti, ma è una persona che si è comportata in questo modo, come vi ho detto. Vedo che avrete a che fare con una persona con la quale c'è una forte passione e attrazione fisica, però allo stesso tempo non c'è un... è una persona che non si impegna nel rapporto, ok? Come se questa persona prova dei sentimenti per voi, c'è una forte passione, attrazione fisica, però potrebbe essere un rapporto nascosto con la carta della papessa, ok? Oppure è comunque magari il ritorno di una persona con la quale c'era questo tipo di rapporto qui. Vedo inoltre per voi degli incontri, cioè potreste conoscere anche qualcuno di nuovo durante delle feste, degli eventi a cui andrete, oppure letteralmente ci saranno degli inviti, quindi magari qualcuno vi inviterà a uscire e ci sarà proprio durante questa uscita un'unione, perché abbiamo il 3 di coppe e il 2 di coppe. Quindi durante un'uscita, che sia con amici, che sia che magari uscite a svagarvi, oppure un invito che ricevete da parte di qualcuno, vedo un'unione con qualcuno, un incontro romantico con qualcuno, ok? Qui abbiamo anche il Cavaliere di Denari, quindi abbiamo il segno di terra, Toro, Vergine, Capricorno. Ora andiamo a vedere anche con l'oracolo delle notifiche cosa accadrà di positivo in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa. Cosa accadrà di positivo? Un attimo, cosa accadrà di positivo in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Questa è caduta al rovescio. Cosa accadrà di positivo in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Allora, si è girata, abbiamo una faccenda in sospeso a causa mia, sembra che stia parlando con un muro. Vediamo di averne un'altra. Cosa accadrà di bello in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Ok, ne sono volate due. Abbiamo: farò qualunque cosa per riconquistare la tua fiducia e salvare le cose tra noi. Non incolpare me, questo è il tuo karma e sento che siamo anime gemelle. Quindi c'è una persona, la cosa positiva che vi sta per accadere è che potreste risentire una persona con cui avete una faccenda in sospeso a causa di questa persona. È una persona che vuole fare qualcosa per riconquistare la vostra fiducia e salvare le cose tra di voi, però allo stesso tempo è una persona che forse non vuole essere incolpata o che vi ha voltato le spalle in qualche modo, o forse è una persona che magari vi ha insegnato qualcosa, ok? Il rapporto che c'era tra voi e questa persona potrebbe avervi insegnato una lezione, ma in qualche modo questa persona non vuole essere incolpata di qualcosa. Oppure allo stesso tempo potrebbe indicare che è una persona dalla quale voi magari non volete essere incolpati, cioè nel senso magari non volete che questa persona vi incolpi delle cose che gli capitano nella sua vita, perché dite che questo è il suo karma, è lui che magari deve imparare la lezione. È possibile che voi magari state voltando le spalle a questa persona e ci sia questa persona invece che vuole fare qualcosa per recuperare le cose. E sul fondo abbiamo, sento che siamo anime gemelle, quindi è qualcuno che sente un legame speciale con voi, spirituale con voi, ok? Vediamo ora magari di avere un messaggio che riceverete in amore in breve tempo. Allora, vediamo. Quale messaggio riceveranno in amore in breve tempo positivo coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Quale messaggio in amore riceveranno in breve tempo di positivo coloro che sceglieranno il quarzo rosa? Allora abbiamo mi piaci troppo, tu mi fai impazzire, e sul fondo abbiamo sento che siamo anime gemelle da capo. Quindi c'è qualcuno che vi potrebbe dire mi piaci troppo, tu mi fai impazzire. Questa persona è letteralmente pazza di voi, ha una passione molto forte per voi, un'attrazione fisica molto forte, e ve lo potrebbe dire. Questa persona sente che in qualche modo siete legati, che siete anime gemelle, ok? Sente diciamo una connessione con voi e ve lo potrebbe dire. Questo è come emerge, ora passo all'avventurina. Ciao! Allora, avventurina, vediamo per voi. Vediamo quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina. 7 di denari. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo
girate anche qua. Allora, quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo? Aridaglie. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Regina di denari. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore? Un attimo. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno? Un attimo. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Troppe carte. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Un attimo che mi faccio a terra. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Abbiamo l'imperatore. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Sì, tutto il mazzo, molto positivo. Regina di spade al rovescio. Ok. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Aiuto. Allora, si è girata una carta. Allora, abbiamo il 3 di denari, l'8 di spade, il cavaliere di bastoni e il 10 di bastoni. Allora, sì, vado subito a chiarirle e ve le spiego. Allora, avventurina, intanto vedo che potreste avere a che fare con una persona che non è single, che è impegnata, ok? Potrebbe essere una persona che appunto ha una compagna o un compagno. In questa carta in particolare si vede proprio qualcuno che è incinta, quindi potreste avere a che fare con qualcuno che è così, però in qualche modo questa persona eh, sembra essere indecisa, come se avesse una sorta di sblocco, come se vedesse, diciamo, una possibilità con voi, ok? Però è una persona che o tende, diciamo, a nascondere le cose alla compagna ufficiale o al compagno ufficiale, o in qualche modo forse non ve l'ha proprio palesemente detto, comunicato. Inoltre vedo anche che ovviamente se siete voi quelli impegnati, ci potrebbe essere una situazione di indecisione o da parte vostra o da parte di una persona con cui avete a che fare. Ok? Vedo comunque come se voi potreste avere a che fare con più scelte a disposizione, quindi dover fare una scelta, e inoltre potreste avere a che fare con una persona che è indecisa perché ha un'altra situazione, ok? E dalla carta, cioè su questa il sette di denari di solito indica un'attesa, ok? Una fase di attesa. In questa carta viene rappresentata con la gravidanza, però sembra essere una situazione dove intanto qualcosa sta crescendo tra voi e una persona, e poi comunque, come dire, ci potrebbe essere una fase in cui voi potreste avere più scelte a disposizione, ok? E probabilmente dovrete fare una scelta. Vedo che però entrate, soprattutto se siete energie femminili, qua entrate in un'energia di indipendenza, un'energia in cui volete essere voi, diciamo, in un'energia stabile, indipendente, quindi automaticamente alzate le vostre difese, le vostre barriere, perché non volete permettere che qualcuno rovini
diciamo, la vostra indipendenza. In precedenza potreste esservi aperte in parte con qualcuno, ma c'è stata una situazione di dare e avere non reciproco, dove qualcuno elemosinava e l'altro dava poco. Vedo l'arrivo possibile di un nuovo amore o una nuova opportunità in amore. Vedo un uomo, probabile segno d'acqua, cancro, pesce e scorpione, che si potrebbe fare avanti, offrirvi un nuovo inizio. È una persona che in qualche modo viene, si dichiara, vi corteggia, fa qualcosa comunque per conquistarvi. Se è una persona che già conoscete, potrebbe essere una persona che fa questo perché in qualche modo non vuole perdere il controllo su di voi e il comando. Quindi in qualche modo fa qualcosa di forte a livello emotivo per, diciamo, avere il potere, il comando su di voi, ok? Se invece è qualcuno di nuovo, letteralmente questa è una persona che viene incarnata sia con l'energia del Cavaliere di Coppe, quindi viene comunque da voi perché è interessata a voi, prova dei sentimenti per voi sostanzialmente, è coinvolto a livello emotivo e in qualche modo si fa avanti con voi, vi corteggia, ve lo fa capire o vi scrive, ve lo dice proprio, magari potrebbe essere anche una dichiarazione, ok? Ed è una persona che viene incarnata però anche con l'energia dell'imperatore, quindi potrebbe essere un capo, un datore di lavoro, un titolare, così come potrebbe essere proprio in generale una persona, diciamo, forte, sia di carattere che magari di corporatura, o comunque una persona, diciamo, che in genere potrebbe incarnare le qualità di leader, insomma, nell'accezione più negativa, l'imperatore potrebbe essere una persona che vuole comandare e controllare, ok? Però, siccome è uscito al dritto, potrebbe essere semplicemente una persona sicura di sé, ok? Mettiamola così. Inoltre vedo che voi potreste essere stati in un periodo in cui o non siete andate a feste a divertirvi se siete donne, oppure non eravate molto contente di qualcosa, qualcosa potrebbe aver rovinato la vostra armonia, il vostro equilibrio, adesso state cercando di ritrovarlo. Potreste aver dovuto effettuare dei tagli e in qualche modo siete in un'energia fredda, logica e razionale, però comunque vedo che c'è qualcosa di positivo che sta per accadere che vi fa perdere un po' la parte logica e razionale, quindi è un po' come se accadrà un qualcosa che vi farà perdere un po' vi farà ragionare più col cuore che con la testa. Ma ad ogni modo vedo che in ogni caso voi state cercando di stare in un'energia tranquilla e ritrovare un equilibrio, un'armonia, ok? E di non soffrire, di non stare male per qualcuno o qualcosa. Allora, per quanto riguarda le carte sotto, ne ho buttata un'altra, poi ne sono uscite due alla fine, perché volevo vedere dove andava questo cavaliere di bastoni, quindi dove guardava, in che direzione, no? Allora, adesso vi spiego. Partiamo col fatto che col 3 di denari qua ci parlano di una situazione di collaborazione con qualcuno, ok? Dove è evidente probabilmente all'interno di questa collaborazione che c'è un qualcosa, ok? Perché c'è un due di coppe, quindi c'è un'affinità a livello emotivo, un'unione per alcuni, c'è diciamo un vedersi, un incontrarsi, cioè una situazione dove c'è una coppia, una frequentazione, un interesse, ok? E quindi c'è questa collaborazione. C'è proprio evidente, quindi non è un'illusione, ma lo capite, che c'è proprio un'intesa, ok? Durante proprio degli incontri che ci sono in una collaborazione. Per alcuni si può parlare anche di una persona che vi interessa sul lavoro col 3 di denari, perché c'è proprio il concetto della cooperazione, della collaborazione. Per altri semplicemente magari riguarda una persona con cui magari c'è o c'è stata una collaborazione, c'è o c'è stata un'intesa, un'unione, ci sono stati degli incontri che in qualche modo è interessata ad avere ancora una collaborazione con voi, ok? Qui si parla di un ipotetico uomo di segno d'acqua, cancro, pesce e scorpione, quindi per le donne che hanno scelto questa variante potrebbero avere a che fare con un uomo di segno d'acqua, ok? Sembra esserci una persona comunque con cui c'è o c'è stata una collaborazione che è interessato a voi a livello sentimentale ed emotivo. Vedo però che
voi potreste avvertire, diciamo, una situazione come bloccata, sentite che in amore forse vi sentite impotenti, ecco, diciamo, per farvela breve. Però vedo che arrivano delle comunicazioni, qui emerge un'energia maschile di segno di terra, Toro, Vergine, Capricorno, quindi vi arrivano comunque delle comunicazioni, dei messaggi, delle persone che comunque sono interessate a voi, nonostante voi vediate le cose, diciamo, bloccate. Anche qui fanno vedere che c'è una persona che prova una forte passione per voi e che si farà sentire per impulsività, cioè questa persona che viene da voi, vi scrive, vi cerca, lo fa perché preso da un'impulsività, ok? Oltre che da un'attrazione fisica molto forte nei vostri confronti. Vedo proprio che vi arriva un messaggio da parte di una persona che prova una forte passione per voi e che è impulsiva, quindi questo messaggio ve lo manda perché è preso da un'impulsività. Tra l'altro attualmente c'è anche Mercurio retrogrado, quindi è possibile proprio che vi arrivino messaggi da persone che voi già conoscete. Questo concetto viene calcato ancora di più da questo Re di Coppe e da questo Due di Coppe, che ho appunto chiesto un'ulteriore, diciamo, informazione e vedo che c'è un uomo, di nuovo si ribadisce un ipotetico segno d'acqua, Cancro, Pesci, Scorpione, ma vedo anche la presenza dei segni di fuoco, Ariete, Leone, Sagittario, che è coinvolto a livello emotivo da voi e che si fa avanti con voi. Per questa persona, per quest'uomo, voi, se siete donne, siete proprio una tentazione, perché vedete qua c'è il concetto del marinaio con la sirena. Quindi quest'uomo è veramente molto attratto da voi, cioè non vi resiste sostanzialmente, non ce la fa. Ehm, quindi, infatti, anche qua vedo che questa persona si fa avanti. Magari voi avete pure le porte chiuse, se siete donne in questo momento potreste avere le porte chiuse nei suoi confronti, ma questa persona non riesce a mantenere il controllo, perde il controllo in qualche modo e si fa avanti. Nonostante voi magari abbiate chiuso, nonostante voi magari avete le porte chiuse, questa persona viene da voi perché è troppo attratta da voi, non riesce a resistervi, come un marinaio con la sua sirena sostanzialmente. E anche qui viene evidenziato questo concetto, quindi c'è proprio una persona del passato qua che prova una forte attrazione fisica per voi con questo asso di bastoni e che vi spia, vi potrebbe spiare sui social, quello che fate, quello che pubblicate, o proprio spiare anche stalkerizzare, per alcuni non lo posso escludere. Ad ogni modo questa è una persona che vi guarda, vi osserva ed è attratta molto da voi, ok? E non ce la fa, questa persona potrebbe essere una persona del passato che già conoscete, potrebbe essere una persona che in precedenza si è comportata in maniera scorretta, per altri se è semplicemente una persona che conoscete, è una persona che vi fa capire solo guardandovi che prova un'attrazione fisica molto molto forte per voi, prova una forte passione per voi. Quindi ribadisco i segni per gli uomini, se siete donne, che si faranno avanti, i segni che vedo più prevalenti sono i segni d'acqua, Cancro, Pesce e Scorpione, i segni di terra, Toro, Vergine, Capricorno, i segni di fuoco, Ariete, Leone, Sagittario, ma con il fante di spade abbiamo anche i segni d'aria, Gemelli, Bilancia, Acquario. Però quelli che vedo più forti sono i segni d'acqua, quelli di terra, ma anche quelli di fuoco. Ora andiamo a vedere quell'oracolo delle notifiche. Allora, quali cose positive accadranno in breve tempo in amore a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in breve tempo in amore a coloro che sceglieranno l'avventurina? Questa è caduta al rovescio, ma no. Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Aiuto. Allora, abbiamo, una volta qualcuno mi ha detto Carpe diem voglio te. Facciamo pace. Mi sento in colpa per ciò che ti ho fatto. Vediamo ancora una. Quali cose positive? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Quali cose positive accadranno in amore in breve tempo a coloro che sceglieranno l'avventurina? Se
potessi tornare indietro nel tempo, giuro che lo farei e ti sto venendo a prendere. Abbiamo anche il mi manchi sotto, l'ho intravisto, ti ho sognato questa notte, sono veramente pentito di aver deciso di chiudere la nostra relazione. Quindi sì, allora praticamente dicono che in breve tempo vi accadrà il fatto che c'è una persona, ci sarà una persona che vi vuole, che vi desidera, che vuole cogliere l'attimo con voi, non vuole insomma lasciarvi andare o comunque questa è una persona che in qualche modo vuole, vi vuole, ok? Quindi in qualche modo ve lo farà sapere o ve lo farà capire. C'è qualcuno che vuole fare pace con voi, ma ve l'avevo detto che c'è qualcuno del passato qua. Quindi ci potrebbe essere una persona che vuole chiarire con voi, vuole fare pace e potrebbe chiedervelo. C'è una persona che è pentita, dice se potessi tornare indietro nel tempo giuro che lo farei. Quindi potrebbe esserci una persona che in qualche modo vorrebbe tornare indietro nel tempo per ripetere qualcosa o fare un qualcosa con voi in maniera diversa. Potrebbe essere qualcuno che vi è venuto già a prendere in macchina o con cui ci sono stati dei momenti in macchina. In particolare vedo una macchina bianca, per alcuni ovviamente non per tutti. Potrebbe essere per una persona che in qualche modo vuole venirvi a prendere o vi vuole chiedere di uscire, vuole venirvi a prendere perché in qualche modo vuole sistemare qualcosa con voi perché ha dei rimpianti sostanzialmente ed è una persona sicuramente che comunque sente la vostra mancanza perché abbiamo il mi manchi sotto. Quindi questo è come emerge. Ora andiamo a vedere il messaggio, cioè i messaggi che riceverete a breve. Allora, anzi no, il messaggio perché nella prima variante ne ho messo uno solo. Allora, quale messaggio riceveranno, quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? Ho voglia di coccole. Ti sto venendo a prendere da capo con il mi manchi e le stesse carte di prima. Quindi, allora sì, c'è una persona che vi scriverà che ha voglia di coccole o comunque che ve lo farà capire, va bene? Ci sarà una persona che in qualche modo vi dimostrerà affetto attraverso i messaggi. Quindi qualcuno vi scriverà in modo affettuoso, in amore, attraverso i messaggi. È una persona che vi vuole venire a prendere, quindi magari vi chiederà di uscire o vi verrà a prendere in macchina. In qualche modo penso ci sarà un appuntamento con questa persona e potrebbe essere una persona che lo fa perché ha voglia di coccole, quindi preso diciamo da una sorta di voglia di coccole, di voglia di tenerezza, di affetto, questa persona si fa avanti con voi. Inoltre potrebbe essere proprio una persona che vi vuole vedere, quindi magari ti sto venendo a prendere perché vi vuole vedere, perché vuole il contatto fisico, perché appunto vuole le coccole, sostanzialmente, ok? Vediamo di averne ancora una, dai, giusto per insomma, siccome nel fondo ce n'era una uguale, vediamo se ci danno una maggiore informazione. Allora, quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina? Questo è il rovescio, no? Quale messaggio positivo riceveranno? Quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina? Allora, questa no perché è caduta al rovescio. Abbiamo... Allora, non incolpare me, questo è il tuo karma. Mi piaci troppo, tu mi fai impazzire sul fondo. Quindi potrebbe essere qualcuno che vi scrive che piacete troppo, cioè gli piacete troppo, magari questa persona si fa avanti e vi scrive che è interessata a voi, che lo fate impazzire o la fate impazzire, però potrebbe essere qualcuno che magari, a cui magari voi state voltando le spalle, con cui magari o voi non volete essere incolpati o e questa persona non vuole essere incolpata in qualche modo. Vediamo ancora. Quale messaggio positivo riceveranno in amore a breve coloro che sceglieranno l'avventurina?
Quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? No, rovescio. Quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? Quale messaggio positivo riceveranno in amore in breve tempo coloro che sceglieranno l'avventurina? Allora, abbiamo farò qualunque cosa per riconquistare la tua fiducia e salvare le cose tra noi, e abbiamo una faccenda in sospeso a causa mia e da capo ti sto venendo a prendere, quindi questa carta vuole uscire fuori in tutti i modi. Quindi c'è qualcuno che vi verrà a prendere, ragazzi, non so cosa dirvi. E queste due carte ce l'avevamo anche per la prima variante, quindi magari alcuni di voi potrebbero trovare qualcosa di rilevante anche nella prima variante. Ad ogni modo c'è una persona, come vi dicevo, del passato che vuole riconquistarvi, vuole riconquistare la vostra fiducia e salvare le cose tra voi. Potrebbe essere qualcuno con cui c'è una faccenda in sospeso, oppure è una persona che magari è rimasta ferma, ha fatto silenzio e cose del genere, ok? Oppure potrebbe essere una persona che sente di avere qualcosa in sospeso con voi, qualcosa che magari non vi ha detto. Quindi in qualche modo, come vedevamo prima, se potessi tornare indietro nel tempo, giuro che lo farei. Magari questa persona vorrebbe tornare indietro perché vorrebbe cambiare alcune cose. Ok, sicuramente è qualcuno del passato che vi vuole riconquistare, è qualcuno che voi già conoscete, ma potrebbe esserci anche più di una persona che magari un'altra persona ancora ha voglia di coccole, magari ve lo dice, ok, oltre a questa persona del passato. Questo è come emerge, fatemi sapere nei commenti, iscrivetevi al canale per non perdervi i prossimi video, vi saluto, vi mando un bacio, ci vediamo presto per un prossimo video. Ciao!